Che cosa guardi, eh? Che cosa guardi? Mi stai spogliando con gli occhi? Poverino, non puoi farne a meno. Ti batte il cuore, ti gira la testa. Sei persa pensando che sarò tua per sempre. La Fiat 500 Abarth. Non ti ricordi mai la prima volta che hai visto uno. La Fiat 500 Abarth. La Fiat 500 Abarth. La Fiat 500 Abarth.